fa vedere fa vedere fa vedere o belì è una bella testolina un bel bombotto di castello che patatino di getto lì il spettacolo di fungo ah che bello bellissimo patato vabbè che ritrovamento che gambetto vuoi farlo ma va bene da impanare oh gigetto guarda dov'era sulla strada guarda che qua c'è buono guardaci a volte te ne accorgi per quello vediamo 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 rosso no però bello può toccare che bel bocciotto eccoci qua scendiamo da sebb a vedere ah si è vero da sopra potevano sembrare lingue aspetta un attimo aspetta un attimo come ripido è un goccio passato ah impanato è buonissimo l'altro? ce ne ho quello lassù che mi sa che lo ha di nuovo ah si forse si ah si forse si impanato ah vediamo trombetto da morto come se piovesse si lo ha anche questo si lo ha anche questo te un po' mangiucchiato andiamo a vedere sebb cosa ha trovato vediamo un po' due patatoli due patatoli due patatoli due patatoli pinofilus e due patatoli diciamo come ti vedi basta che sarà la mia caballi pinoffilus giggetta giggetta viva Gali